Ciao ragazzi, sono di nuovo in Alta Badia, perché va bene la cavalcata di San Leonardo, la cultura popolare, gli abiti tradizionali, insomma tutte queste cose meravigliose, ma non si può venire in Alta Badia e non parlare di cucina ladina, e soprattutto non si può non venire al maso Runk. Pensate, è un maso che ha diversi secoli di vita, ma la famiglia che attualmente ne è proprietaria lo gestisce da una quarantina d'anni. E da allora, da quando ha aperto le porte anche all'accoglienza e alla ristorazione, il menù non è mai cambiato. E le ricette sono proprio quelle della più vera tradizione altoatesina. Dovete sapere che il maso Runk è uno dei più rinomati in tutta l'Alta Badia per apprezzare, per gustare le ricette della tradizione ladina. E tutto all'interno di questo maso richiama la storia dell'Alto Adige, quella tipica, quella in cui la stube è fatta innanzitutto con il legno, quindi c'è un calore, c'è un'intimità, con le foto degli antenati, perché generalmente i masi appartengono alla stessa famiglia da secoli, e tutti i richiami religiosi per una devozione che è ancora molto forte da queste parti. Insomma, vivere l'Alto Adige vuol dire soprattutto entrare in contatto con realtà come queste, in cui la storia, la cultura, la fede, le devozioni si toccano con mano in ogni angolo della casa. La prima portata è la paniccia. Paniccia, sentite questa parola così ladina, riempie la bocca. Cos'è la paniccia? È una zuppa molto particolare, fatta con diverse verdure, sedano, la rapa bianca, carote, i porri, con l'aggiunta dell'ossocollo che prima è stato cotto nella minestra d'orzo, e l'orzo è presente in questa zuppa. Ma la paniccia non si mangia da sola, c'è un accompagnamento molto caratteristico, che sono le turtles. Sono praticamente delle frittelle in cui entra un impasto molto particolare, fatto anche con il latte, con il burro, e con 4 ripieni diversi, o almeno qui ne usano 4, che sono ricotta e patate, ricotta e spinaci, crauti e papavero con marmellata di mirtillo. Poi vengono fritte e servite insieme alla paniccia. Poi ci sono anche i casinci-roche, ma hanno detto che si dice così. Anche questo è una preparazione molto particolare, con un impasto e una frittura, e dentro ricotta e spinaci, e questi vengono serviti appena dopo le turtles, non manca niente. Poi ci sono i ravioli fatti con la pasta fresca e 2 tipi di ripieni, quello con le patate e la ricotta, oppure quello con gli spinaci e la ricotta. E qui è coinvolta un po' tutta la famiglia, mamma, papà, il figlio Christian,
perché tutto viene fatto a mano ovviamente. La sfoglia viene modellata con una formella circolare che poi si unisce agli estremi dopo che è stato posizionato nel cuore il ripieno e poi tutto viene lasciato riposare. Ma dove viene fatto riposare? Viene fatto riposare qui, guardate. Siamo nella stube, qui sotto c'è la stufa che non è ancora accesa. Vedete? Qui restano per un paio d'ore prima della cena. Cioè ti fanno venire la voglia prima di mangiare. Vabbè, copri. Ecco. Per il secondo, o meglio per i secondi, è sufficiente seguire la scia, il profumo, quello che arriva dal forno numero 1. Lì stanno cuocendo le costolette con le verdurine annaffiate di tanto in tanto con la birra, preparazione che da queste parti si fa molto spesso. Ma continuando a seguire quella stessa scia, andrete nella cucina, quella antica, e lì, sempre nel forno alimentato a legna, stanno cuocendo gli stinchi. Da ore cucinati anche quelli lentamente, sempre annaffiati con la birra e ogni tanto la passadina del polcetto, come si dice dalle mie parti. Ah, scusate, avevo dimenticato il guasto. Che poi ragazzi ricordatevi che d'accordo lo stinco, d'accordo le costolette, d'accordo tutto quanto, ma gli ingredienti migliori sono loro. I Freunde, gli amici, dico bene Manfred, Vives. che vengono dall'Alta Badia buonissimo. come Manfred, oppure da Verona come Gian Gaetano e Cristina. Stasera niente per vero? Stasera niente per. Ciao ragazzi, alla prossima cantierata. Adesso basta perché Stico si raffredda, va bene. Ciao a tutti.